Il mondo del volontariato a Cagliari e in generale in Sardegna, visto attraverso gli occhi di Luigi Cadeddu, 61 anni, medico, da 20 collabora con varie realtà che si occupano appunto del volontariato e del soccorso. Nel 2018 qual è lo stato di salute di chi deve tutelare la salute dei cittadini? Ma a distanza di 18 anni dalla nascita del 118 continuiamo a confermare l'importanza del soccorso di base, una copertura del forse l'80% degli interventi fatti dal soccorso di base, il soccorso di base che è fatto dalle 100 e rotte associazioni convenzionate con il sistema 118 Sardegna Sud, più le cooperative sociali che dal 2010 sono intervenute in questa convenzione con il 118. È un mondo del volontariato, se di volontariato si può parlare, ormai professionale, se non professionistico. Sono degli operatori che hanno tutti delle abilitazioni all'uso del defibrillatore, alla gestione del paziente traumatizzato, alla gestione delle radiocomunicazioni. È un mondo del volontariato variegato che ha avuto una grossa evoluzione dai primi volontari che si approcciavano al 118 nel 2000 agli ultimi che si approcciano adesso nel 2018. È un mondo appunto variegato, operativi 365 giorni l'anno, c'è anche un refrain che lei sente in qualche modo di voler smentire, ovvero quello che dice che d'estate si è sempre in emergenza qui in Sardegna. Beh, l'emergenza e l'estate non vanno d'accordo. L'estate è un evento periodico, l'estate viene una volta all'anno, è un evento stagionale, quindi quando si pianifica non vi è emergenza. L'emergenza può essere data da un aumento leggero o gli albergatori si augurano anche grosso di presenze turistiche in Sardegna, ma la Sardegna è meta turistica, quindi noi sappiamo già da febbraio-marzo le presenze turistiche che potrebbero arrivare in Sardegna, quindi una buona pianificazione impedisce l'uso della parola emergenza. L'uso della parola emergenza dunque che può anche non esserci quando si parla di pianificazione, quando c'è soprattutto pianificazione. Diamo dei dati, Cadeddu, legati al mondo del volontariato, soprattutto a Cagliari e nel sud dell'isola. Beh, il mondo del volontariato è fatto, secondo la legge 266, legge quadro del volontariato, da volontari, quindi persone che durante il loro tempo libero offrono la loro partecipazione. È evidente che questi volontari sono maggiormente presenti il sabato e la domenica, se non hanno lavori che li impegnano il sabato e la domenica, e sono maggiormente presenti durante il loro periodo di ferie. È altrettanto evidente che un sistema di base non può basarsi, scusando il gioco di parole, solo sull'aspetto volontaristico, ma deve avere una squadra, una base di professionali che garantiscono l'H24. Ci sono delle criticità in questo settore? Se sì, quali? Le criticità sono criticità territoriali, piccole realtà che hanno lo stesso diritto delle grandi realtà a avere un soccorso di base in tempi giusti, hanno magari delle associazioni che sono proporzionali alla loro realtà cittadina, quindi con pochi soccorritori, pertanto che non possono garantire l'H24. Di solito sono piccole realtà decentrate dai grossi ospedali. Facciamo esempi che vanno da Burcei a Silius, quindi piccole realtà che hanno nel mondo del volontariato l'unica presenza, seppur non continuativa, per un soccorso di base. Quindi questa è la criticità principale. Altre? Beh, le altre sono che ci si attende un accordo che per ora è in proroga tra Regione e rappresentanze delle associazioni di volontariato per definire sia la convenzione, sia la copertura e sia la giusta disposizione territoriale delle ambulanze per un soccorso di base, visto che non si possono aumentare le medicalizzate. In un'ultimissima battuta, dunque c'è una
crisi, diciamo, legata al mondo del volontariato, vale a dire una emergenza nell'emergenza se alcune realtà territoriali sono non ben fornite? Beh, sicuramente una crisi vocazionale. Sono pochi i volontari le persone che si approcciano al volontariato in questi anni. Sono molte le persone che sperano in un posto di lavoro legato a un sistema 118 di base che ancora non ne garantisce poi tanti.